il mio mondo albe chiare e colorate albe rosse albe gialle albe azzurre di belle giornate il mio mondo si sveglia così si sveglia con il sole si sveglia nei prati tra mille persone nel mio mondo c'è chi ama e chi viene odiato nel mio mondo c'è un pianto più di ogni sorriso nel mio mondo c'è chi dà l'anima e poi viene ucciso il mio mondo è così è fatto di parole di soldi effimere gesta e poco amore nel mio mondo c'è un fiore per ogni colore che nasce sperduto tra la gente col cuore nel mio mondo c'è odio c'è guerra e mai perdono nel mio mondo ci sono bombe che volano in cielo ci sono aerei che cadono e bimbi guerrieri il mio mondo toglie tutto a chi non ha niente e regala una mappa a chi ha già il tesoro il mio mondo la sera sembra più bello il buio lo trasforma e gli cambia forma le stelle e la luna lo infuocano lo rendono lucente di speranza e lo cullano tra le coperte di questa stanza il mio mondo punisce il giusto e assolve il fuorilegge il mio mondo ruba i poveri per dare ai ricchi il mio mondo fa sempre del male a chi fa il bene più grande nel mio mondo ci sono posti fantastici l'orizzonte tra cielo e mare in cui perdersi nel mio mondo ci sono posti dove l'uomo ha preso a calci ogni singolo sogno il mio mondo è come una farfalla senza ali stupendo fantastico come un sogno ma che non potrà mai realizzarsi e sfiorare l'infinito